Di portachiavi in plexiglass. In realtà nei miei tutorial trovate portachiavi un po' di ogni tipo, ma questa volta voglio farvi vedere come personalizzare un portachiavi in plexiglass con alcune tecniche particolari. Per andare a realizzare il nostro portachiavi, la prima cosa che vado a fare è quella di aggiungere una guida. Quindi vado a far clic qua sul pulsante forme, scelgo il cerchio e vado a mettere le dimensioni del mio portachiavi in plexiglass. Quindi qua metto 5 cm per 5. Ingrandisco un po' per farvi vedere meglio ciò che sto facendo e poi vado qua nel menu operazioni e metto guida. A questo punto inserisco del testo, faccio clic qua e io vado a inserire del testo con questo tipo di font che si chiama Baby Bunny. Vado a mettere per esempio la scritta Giusy, vado a ridimensionare e vado a inserirlo qui all'interno, indicativamente così. Ora a questo punto cosa devo fare? Posso lasciare così e quindi mandare direttamente in taglio, andare a tagliare la mia scritta con il vinile, o siccome so che alcuni di voi hanno problemi a mettere magari un grassetto quando il font, vedete che se vado qua su stile o sullo standard il grassetto non è diciamo consentito, vado a far clic qua sul pulsante offset e metto un offset di 0,5 o 0,3, quindi una cosa veramente molto sottile, e faccio conferma. A questo punto metto sia l'offset che il colore del testo per andare a vedere se il risultato mi piace. Quindi li seleziono entrambi, offset e testo, faccio clic su combina e poi fondi. A questo punto è diventata una scritta unica. Allora, qua la guida a me serve solo ed esclusivamente per vedere diciamo se la mia scritta è della dimensione corretta. Posso andarlo anche a collegare volendo, però diciamo che in questo caso non mi occorre, perché tanto io non devo centrarla veramente rispetto a un cerchio, per meglio dire devo centrarla ma solo dopo il taglio. Quindi adesso andiamo a far clic qua su annulla, perché io andrò a tenere comunque la scritta così com'è in origine. Vado a far clic qua sul pulsante crea, faccio clic sul tappetino. Come potete notare io ho solo la scritta, perché la guida ovviamente mi serve solo come riferimento. Vado a far clic di nuovo su continua, seleziono la macchina che voglio utilizzare e vado a mettere il materiale che intendo utilizzare, quindi il materiale su cui voglio tagliare la mia scritta, e andrò a tagliarla su un vinile premium, quindi scrivo premium. E vedete che qua ci sono diversi tipi di vinile premium e io andrò a utilizzare diciamo quello classico, quindi questo qui o lucido permanente oppure questo qua opaco satinato. Quindi andiamo a eseguire il taglio e poi vediamo come realizzare il nostro portachiavi. Eccoci qua, prima di tutto vi faccio vedere il prodotto che andrò a utilizzare. Questa è la confezione in cui si trovano all'interno diverse cose, quindi ve le faccio vedere subito. Prima di tutto ci sono dei dischi in plexiglass con la relativa pellicola protettiva, possono essere sia incisi che personalizzati con il vinile come andremo a fare noi. Vi faccio vedere tra l'altro anche due diversi tipi di personalizzazione, quindi con passaggi diversi. E poi qua dentro ci sono anche le nappine, vi faccio vedere un po' meglio, con l'anellino portachiavi. Quindi diciamo che è un kit in cui diciamo avete già tutto, ecco, per realizzare il vostro portachiavi, quindi personalizzarlo. Ora, la prima cosa che andiamo a fare è quella di in questo caso specifico è quella di andare a prendere una resina. Allora, avete visto in altri tutorial altri tipi di resine, in questo caso qui vi faccio vedere
questa che è una resina UV, quindi è una monocomponente molto più facile da utilizzare, ma avete bisogno di una piccola lampada UV tipo quelle per esempio che si usano per le unghie. Quindi abbiamo bisogno di questa e poi di alcuni glitter. Io adesso ho questi di diversi colori, potete usare singoli colori oppure più colori insieme. Quindi procediamo e andiamo a vedere i primi step. La prima cosa che andiamo a fare è quella di andare a togliere la pellicola dal nostro portachiavi in plexiglass. Come potete notare è tutto lucidissimo e anzi non è ancora lucido del tutto perché qua sotto c'è ancora la pellicola protettiva. Ora io ho scelto questi due colori di glitter. Ora andiamo a prendere la nostra resina, come vi dicevo è monocomponente, quindi non dovete fare niente, è già pronta, e apriamola e andiamo a inserire una piccola quantità qui. Ora andiamo per sicurezza a mettere un foglio un attimo qui al di sotto per non sporcare il piano di lavoro. Apriamo la nostra resina e andiamo ad applicarla tutto intorno. Ovviamente dovete stare un pochino attenti a cercare di metterla perfettamente bene, soprattutto nel bordo. Ecco, vedete che piano piano comincia a uscire e allora cominciate dal centro, poi espandete piuttosto la vostra resina con un piccolo allora o facendo così come sto facendo io adesso, comunque con un piccolo stecchino in legno, in modo, come vi dicevo, da coprire bene i bordi. Attenzione possibilmente a non coprire il foro, eventualmente se si copre comunque si può ancora aprire in un secondo momento. A questo punto andiamo a prendere i nostri glitter e mettiamoli qua. Anche in questo caso possiamo utilizzare un bastoncino in legno, quindi andiamo a metterne una piccola quantità. Possiamo mettere due colori diversi, quindi un po' uno e un po' l'altro. Ora a questo punto è pronto. Con i glitter andiamo a prendere la lampada UV e andiamo a inserirlo all'interno. Chiaramente vi dico subito che potete fare anche prima una miscela con i glitter e poi da versare sopra, ma in questo caso specifico io preferisco fare così. Io utilizzerò questa lampada UV. Allora il tempo di esposizione medio per questo tipo di resina è di circa 3-4 minuti, quindi potete mettere volendo due volte da 60 secondi. Ed eccolo, questo è il risultato che abbiamo ottenuto. Ovviamente dovremo andare a mettere poi un secondo strato di resina, quindi a questo punto possiamo procedere in due modi diversi: o mettiamo il vinile direttamente qui e poi al di sopra la resina, oppure il vinile, adesso togliamo anche la pellicola dietro, oppure il vinile lo mettiamo al contrario, quindi dalla parte opposta dove ci sono i glitter, e comunque andremo ad applicare lo stesso un secondo strato di resina, quindi scegliete voi come vi piace di più. Prima però di andare a fare tutto andiamo a prendere appunto il vinile per l'applicazione. Per vedere come si fa il secondo tipo andiamo a prendere la pellicola, ma andiamo a toglierla nel retro del nostro portachiavi. Dopodiché prendiamo due colori acrilici a contrasto, quindi per esempio questo più il bianco, cioè due colori che comunque contrastano un bel po'. Andiamo semplicemente qua a mettere del colore, ecco qua, ne mettiamo una piccola quantità di questo e una piccola quantità di quest'altro. Ovviamente del bianco ne dovete mettere un pochino meno, ecco qua, in modo da fare una sorta di effetto marmorizzato. Per farlo dobbiamo fare così, quindi abbiamo una pellicola, ho preso una normale pellicola da cucina e andiamo a muovere un pochino il colore in modo da creare appunto questo effetto marmorizzato, ecco qua, quindi in modo da ottenere un colore di questo tipo. Ora prendiamo i nostri portachiavi o il nostro portachiavi e andiamo a fare una cosa di questo genere, quindi schiacciamo bene per colorare e poi tiriamo su così
ed ecco che, come potete notare, il nostro portachiavi è stato colorato. A questo punto dobbiamo attendere un paio d'ore almeno per l'asciugatura. Al termine, quindi dopo l'asciugatura, questo è il risultato che abbiamo ottenuto. Questa è la parte dove abbiamo messo il colore, che ha questo bellissimo effetto in rilievo, non so se riuscite a vederlo, ma la parte vera e propria in realtà è l'altra. Quindi cosa andiamo a fare? Beh, possiamo andare a togliere la pellicola per vedere il risultato che abbiamo ottenuto. Guardate che carino questo effetto marmorizzato, secondo me è bellissimo. Ci sta ancora meglio se andate a mettere poi della foglia d'oro, ma nei vari corsi che troverete su Patreon comunque vi spiegherò anche quali prodotti utilizzare per andare a applicare la foglia d'oro sul plexiglass. Comunque in questo momento cosa dobbiamo fare? Dobbiamo andare ad applicare il vinile, quindi la scritta che abbiamo tagliato con il vinile, dobbiamo andare ad applicare qua sopra, quindi non qui dove c'è il colore, anche perché come dicevo l'effetto è il rilievo, ma da quest'altra parte. Quindi prendiamo la carta di applicazione e andiamo a posizionarla sopra la scritta che siamo andati a tagliare con il plotter da taglio. Io, come vi dicevo, come vi ho fatto vedere in area di progettazione, ho ottenuto la scritta proprio ultra sottile. Il plotter da taglio, quindi Cricut Maker, riesce a tagliare anche scritte veramente sottilissime. Ovviamente dovete diciamo trovare l'impostazione corretta. Io normalmente gli faccio fare un pochino più di passaggi in alcuni casi, quindi andiamo adesso a vedete, trasferire, diciamo così, la scritta nella nostra carta di applicazione e poi nel portachiavi in plexiglass. Questa è la scritta che sono andata a trasferire sulla carta di applicazione. Ora, in maniera perfettamente centrata, andiamo a posizionarla sopra il portachiavi. Ora solleviamo la carta di applicazione ed eccolo qua, guardate che carino il risultato che abbiamo ottenuto. Ora, allora, vi dico subito che il vinile permanente tiene benissimo, quindi non dovete assolutamente preoccuparvi. Se volete potete comunque mettere uno strato di resina superiore che comunque conferisce anche un bel effetto di profondità al vostro portachiavi. Quello che vi consiglio comunque è di mettere la resina nella parte dietro dove è stato applicato il colore, quindi eseguiamo sempre la stessa procedura di prima e andiamo a prendere questa resina e andiamo ad applicarla. Andiamo ad applicare adesso la resina nel nostro portachiavi. Mi raccomando, come sempre fate attenzione e stendetela molto bene. Come abbiamo fatto prima, andiamo a mettere un'esposizione alla lampada UV di circa 4 minuti. Ed eccolo qua, questo è il risultato che abbiamo ottenuto dopo l'esposizione di 4 minuti. Vedete che appunto abbiamo conferito questo effetto di profondità, mentre dall'altra parte potete lasciarlo così, che secondo me è molto carino, comunque anche perché fa contrasto, che qua è un pochino più bombato e qua un po' più piatto, però vedete voi. E poi occupiamoci anche adesso di questo. Vedete che da questa parte è molto carino e dall'altra, come vi dicevo, dobbiamo andare a mettere eventualmente un ulteriore strato di resina nel caso volessimo andare a mettere la scritta da questa parte. Se la mettiamo da questa parte fa un effetto diverso rispetto a questo, cioè qua rimane proprio come se fosse già bombato perché abbiamo già messo la resina, quindi fa un effetto ancora diverso. Vi faccio vedere quindi qual è questo effetto e la differenza rispetto all'altro. Quindi qua sono andata ad attaccare il vinile, vado a staccare la carta di applicazione e andiamo adesso a vedere quale sarà il risultato finale dopo aver applicato la resina qua sopra, quindi sopra il vinile. Una volta inserita la scritta, anche su questo provo a farvelo vedere un pochino da vicino. Questo è il risultato che otteniamo. A questo punto di nuovo andiamo ad applicare la resina sopra e poi 4 minuti di lampada UV. Eccolo il risultato finale che abbiamo ottenuto, ve lo faccio vedere un pochino più da vicino. Vedete che adesso c'è questo effetto di profondità che è molto carino e poi la parte dietro invece l'ho lasciato dritta, liscia così. Poi come sempre, se volete, potete mettere anche la resina nella parte dietro. Qua ho già attaccato l'anellino portachiavi, adesso vi faccio vedere nell'altro come si attacca. Prima però vi faccio vedere una cosa importante. Allora, in questo siamo andati a mettere la scritta dalla parte piatta,
vedete che qua la parte piatta è il retro, mentre qua la parte piatta è quella davanti, quindi abbiamo fatto, per quello che vi ho detto all'inizio, volevo mostrarvi due possibilità differenti. Chiaramente se vogliamo anche qua possiamo andare ad aggiungere della resina, ma se vogliamo dare sempre questo effetto da una parte bombato e dall'altra piatto possiamo anche lasciarla così, perché in linea di massima diciamo che la scritta comunque tiene. Il vinile permanente, un buon vinile permanente, anche se sottile, deve tenere, senza che andiate a mettere tante altre cose. Ovviamente ricordatevi che l'adesivo diventa permanente al termine delle 48 ore, 48-72 ore diciamo. Ora per dare ancora più un effetto bombato, diciamo così, ai lati, possiamo prendere una semplice limetta per unghie, così, e andiamo a arrotondarlo in questo modo, quindi facciamo così su tutta la superficie. Ed ecco qua, vedete che ha proprio questo effetto bombato adesso, guardate quanto è carina. Io sono andata ad applicare anche sopra, quindi prima di mettere la resina, un pochino di foglia d'oro. Come vi dicevo, su Patreon trovate comunque delle lezioni, anzi troverete in realtà, perché ancora non ci sono, delle lezioni dedicate all'uso di colle particolari anche per diciamo per applicare la foglia d'oro sul plexiglass. Però diciamo che in questo caso specifico potete anche semplicemente metterla tra un passaggio e l'altro di resina, quindi prima applicate la resina, poi mettete la foglia d'oro, poi applicate di nuovo la resina. Andiamo a vedere adesso come si inseriscono gli anellini portachiavi. Come dicevo, nella confezione che vi ho fatto vedere prima si trova la nappina, poi si trova la catenella con l'anellino, che è questa, e poi c'è anche questo anellino qui piccolino che è già aperto, quindi dobbiamo andare a inserire prima la catenella all'interno dell'anellino in questo modo qui, e poi andiamo a inserire semplicemente l'anellino qui, quindi all'interno del foro. Dobbiamo solo prenderlo un po' bene, all'interno del foro del nostro portachiavi, quindi dobbiamo fare una cosa così. Allora, una volta che abbiamo inserito all'interno del foro, prendiamo un paio di pinze e chiudiamo l'anellino. Eccolo qua, l'anellino è chiuso. A questo punto andiamo a inserire la nappina qui all'interno, quindi andiamo a metterla qui proprio nell'anello portachiavi, ed eccolo qua, guardate quanto è carino questo portachiavi che abbiamo fatto. E adesso andiamo a vedere anche l'altro, quindi l'altro è questo, dobbiamo inserire semplicemente la nappina anche in quest'altro. Guardate un po' che carini tutti e due, quindi abbiamo fatto due tipi di portachiavi diversi, lo vedete subito l'effetto di profondità da parte di una e da parte dell'altra, e il retro, quindi sono fatti al contrario. Ripeto, volendo potete anche comunque rivestire di resina questa parte qui con il vinile. Spero che questo tutorial vi sia stato utile. Come sempre ne trovate tanti altri sul sito mycricut.it e vi invito a iscrivervi al gruppo Facebook Cricut e Silhouette Italia.